Guarda che c'è una roba che... Penso che si stacca quella giù nel lago Ecco, ma perché devi gufaglia, poverini? Beh, comunque è meglio nel lago che contro i pini, eh No, per... Allora, tu devi stare... Tu devi smettere di farmi spaventare Ma non hai neanche visto cosa c'è? Non hai neanche visto, c'è il prato Non è vero, c'è uno strapiombo C'è il prato? A meno di un metro C'è il prato, ti dico? Io non vengo Eh, ma stai lì, ma perché mi devi rompere il c***o a me? C'ho 31 anni, ma potrò avvicinarmi al bordo quanto voglio? Perché magari poi non vedi qualcosa e cadi Ma cosa non devo vedere? C'è il cemento! Esplorazione, prima volta Ah, immagino sia l'avanti forse Accendi quella davanti? Già accesa Ah, l'hai già accesa? Guarda che roba Che bello Assomiglia un po' al San Bernardino, eh? Bellissimo Assomiglia anche un po' al Gran San Bernardo Sì Spettacolo comunque Guarda che montagna guzze Sì Bellissimo veramente Comunque sto pensando a come fare una foto Tipo qua Ti aspetto qua, eh? Ma volevo che venivi qua a farlo anche tu Eh, eh Mi sono messa qua dentro le macchine Eh, girati, vieni qua No, no, non voglio venire lì Dai Luna, facciamo una foto, è una figata Dai, non rompere sempre i coglioni Allora mi metto là Non vengo lì con la moto Ma perché cosa c'è qua che non va? Perché no? Perché dopo vado a farla retro due coglioni Ma Luna, ma faccio tutto io Tu fai girti Ce la fai a girarti E vieni qui guidando Giri la moto guidando Gira a destra Fai la curva E vieni qua C'è nessuno Cioè, guarda che spettacolo Vuoi non fare una foto? Senti, prenditela e falla De me vuote la dove vuoi Ma vai lì di fianco alla moto? Ma che devi sempre far storie per niente? Te lo zaino? Ma chi se ne frega, lui non si vede E' schifo Mamma mia quanto rompi il carro Sì, infatti Bene fans, siamo arrivati in cima Al Grimsel Pass Vuoi dire qualcosa? Bellissimo Sempre bello Sempre freddo Ma sempre bello Guardate qua che roba Qua c'è il rifugio Ma tra l'altro Ma tra l'altro C'è ancora tipo La neve dentro nel lago Guarda qua Che posto della Madonna Luna, allora com'è? Bellissimo L'ho già detto? Eh ma Eri ripresa frontalmente Io non c'ero in quella inquadratura Così ci sono anch'io No, no, ho sentito Urli nell'interfono ogni volta che parli Beh, comunque Un po' su della Madonna Adesso abbiamo fatto qualche foto E visto che Abbiamo ancora un botto di ore di guida Ci rimettiamo in cella Andiamo verso Pissus Sto d'accordo? Sì Andiamo Tenimi l'iPhone Occhio che c'è la gente Eh, non devo andare in là infatti Andiamo a andare a sinistra, giusto? Sì Ah, mi sa che il punto più panoramico ancora è qua avanti Cioè, vabbè Ho già fatto tutte le foto, dai No, no C'è un lago che non hai capito E si chiama Grimsel Sea Perché è grande come il mare ed è bianco Bene Foto e video fatti Andiamo a vedere l'altro punto panoramico Se lo troviamo Perché vedo sempre delle foto E io non trovo mai punti Dove le fanno gli altri Guarda qua questo Con le trecce Le lunghe trecce nei capelli tuoi No, era Dei biondi e trecce Le occhi azzurri E poi Le due non so cos'è Eh, ma che cazzo è Ah Ah, è questo Ah, è quello là sotto Lo vedi là sotto che è verde? È quello là Vedi che c'è un hotel là sotto? Sì Dobbiamo fermarci là Che è una roba assurda Assurda veramente Gira a destra Senza andare giù nel fosso Pian pianino Pian pianino Brava così E la cantina buia dove noi Limonavamo piano Ma neanche tanto No, è Respiravamo piano Guarda qua 0,9 Sì, ma è brutta così E questo è stock però Respiravamo piano Per non far rumore Ti addormenti di sera Ti risvegli col sole Ma cosa c'entra? Sei chiama come un'alba Sei fresca come l'aria In questo momento Poiché ci sono 15 gradi Sì Molto fresca Sì, beh, si svogliatamente Non metti mai niente Beh, comunque Stiamo scendendo dal Grimsel Adesso andiamo Dove c'è il Grimsel Sì, nel punto Penso più panoramico In assoluto Se riusciamo ad arrivarci Perché Cos'è? Il raduno delle golf? Bello Il raduno delle golf Salve a tutti, eh Nessuno che saluta Molto bene No, non è vero Non salutato tutti Solo te E ciò la moto degli sfigati Ma che c***o c'entra Ma non è vero Ma sì Perché saluta la moto che hai Dai, lo sanno tutti Il saluto è anche quello in Vespa Anche quello in Bici Certe volte Comunque guarda che colore È verde Cioè, dimmi che non è una roba assurda Guarda qua È strano Sì, è un colore Un po' verde cacca Come dipingi tu le cose Nessuno mai Non so, magari perché C'è sulla visiera un po' scura Vabbè, chi ha mai fatto la cacca verde? C'è un colore tipo di Gesso Cioè, verde cacca Io non l'ho mai sentito Sinceramente È un verde militare Verde cacca Ma guarda quanto sono a punta Quelle montagne assurdo, eh Ancora? Te l'ho già detto Eh, lo so Ma più ti avvicini Più sembrano Cioè, da lontano Dici, eh L'illusione ottica Ma invece anche da vicino Sono a punta Eh, guarda qua Il Grimsel Sea Luna qua Eh, cacca Con la piazzola lì È mia per fare le foto, eh Se riesci a fare inversione Assolutamente Occhio che sta arrivando Una moto Entra in questa piazzola qua E girati Non arriva nessuno Ma che cazzo Ma che figata è Luna, Luna Non ci capiamo Su come si fanno le foto Se ti metti appena dietro Con la moto Ci stanno tutte e due Eh, venite più avanti No, scusa Perché Io ero già fermo Tu sei troppo vicino al bordo Come sempre Io sono Io sono tra i due paletti Nel punto giusto Dove non si vedono Vabbè C'è Dove Guarda che c'è una roba Che Penso che si stacca Quella giù nel lago Ecco Ma perché devi gufagli La poverini Beh, comunque Meglio nel lago Che contro i pini No, allora Tu devi stare Tu devi smettere Di farmi spaventare Ma non hai neanche visto cosa c'è Non hai neanche visto C'è il prato Non è vero C'è uno stratiumbo C'è il prato A meno di un metro C'è il prato Ti dico Io non vengo Eh, ma stai lì Ma perché mi devi rompere C***o a me C'ho 31 anni Ma potrò avvicinarmi Al bordo quanto voglio Perché magari poi Non vedi qualcosa E cadi Ma cosa non devo vedere C'è il cimento Vieni che ci facciamo Un selfie Sì, ma Di qua Di il muro Ciao fans Siamo in un punto A caso Che non conosco Poco prima del Sustempass Siamo praticamente In mezzo al niente Solo alberi E qualche baita Per cui Passa il limite Da 80-50 Per il resto niente Comunque Vi faccio vedere Che paesaggio della madonna C'è qua dietro Perché è una figata Incredibile Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti